Buonasera commissario Buonasera signorina, mi dica C'è Lady Gennaro che c'ha una figlia scema Da qualche mese me la faccio con un commissario di polizia Non ci tocca nessuno Chi ti ha trovato il tuo posto? L'ho avuto da mio socio questo posto Ah, quel grandissimo fascista Che avete fatto, sti cretini? Signorina, questo è un posto di polizia Non è lo psichiatrico, non è il manicomio Si è buttata Tu l'hai uccisa buffoni Ma un chiesa so che chi non ha mai Vai Nick, vai Dai che ce la fai, dai Chi comanda il bando? Potere occulto, masoneria, chiesa, politica Attendez, ci faccio una fotografia con il commissario? E vai dai dai L'abbiamo fatto fuori a questo, dai Rifiuto della società Uno di meno Lo siamo fatta fuori a costa, dai A presto A presto A presto A presto A presto A presto Al prossimo Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Tutt'ora, quando devo grattare a restire qualcuno, no perché piace, questo è un peccato, non è un peccato. La situazione qua a Bari è quella che è? Poi a Bari è un vero amico a Bari. Tu sei ferni da mangiare. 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 Tu sei ferni da mangiare.